Vincenzo, Mimini e Garelli! Vai qui nella garage, è molto grande vieni, vieni Vieni qui! Nel mio vieni qui! Certo Vieni qui! Vieni qui Vieni qui! Vieni qui! Chiudate, attenzione, non lo lascia, le mie gomme sono caputo dopo, ma fai, vieni, vieni Vecenzo fai un video di me, io vado, prendi il mio telefono, non lo fai, spegni, vai, vai, vai E' bello questo Numero uno Questo è l'anno 17, è scritto, 74 io credo, 70, 74, 70, 70, 70, 70, 70, non so Alles noch aus metall, richtig stabil, richtig geiles Mofa, richtig cool, auch die Speichern sehr schön, ja im Speichern, das Licht geht vorne und hinten, es macht richtig Freude auch zum Fahren, voll cool